in partenza l'ailbus per Montemarle ma è vivo? miro un po' il vicino del foggo è vivo? no è un manichino è vivo il manichino se no ma si muove vai dove vado? se lo scatta e ora vado aspetta, vai, ora si a moto eh 5, 4, 3, 2 1, vai 20 5 sinistra 20 5 sinistra 150 al palo 5 sinistra lunga e 5 destra per destra 20 5 destra in 3 destra per 5 sinistra lunga per 3 sinistra in 3 destra lunga in sinistra in 3 destra in 3 sinistra bravo per 3 sinistra per 3 meno destra apri 5 bravo destra apri 5 in 3 sinistra per 5 destra per 5 destra lunga in 5 sinistra in 5 sinistra 3 meno destra lunga apri a moto fete eh 100 destri in 2 meno sinistra apri 50 5 destra 5 destra 20 3 meno destra Per 3 destra Per tornante destro Tornante destro Vai 50 4 sinistra lunga Chiudi 3 Lunga chiudi 3 In tornante sinistro chiudi Chiudi 3 In tornante sinistro Vai Tranquillo Per 4 destra Chiudi 3 150 Tornante destro Chiudi Per 4 sinistra Per 4 sinistra In 4 meno sinistra Lunga chiudi 3 Lunga chiudi 3 In 2 meno destra Attenzione sporco 20 5 sinistra In 4 destra Per 2 sinistra chiudi 1 Attenzione 2 sinistra chiudi 1 Bravo 5 destra 5 destra 5 destra 5 destra 5 sinistra In 5 destra chiudi 4 Chiudi 4 In 3 meno sinistra 20 20 20 ok 20 tornante destra chiudi 20 tornante destro chiudi 20 tornante destra chiudi Buco, in sinistra, in tre, destra, venti, tre, sinistra, doppia, tre, sinistra, doppia, in destra, in due, sinistra, quattro, destra, per tornante, destra, chiudi, a momento destra, per cinque, sinistra, per tre, destra, in cinque, sinistra, in tre, sinistra, al muro, due, sinistra, in inversione, destra, vai, come sta male, a modo, grande, vai, subito, 50, tre, sinistra, per tre, meno, destra, sporco, per cinque, sinistra, in tre, sinistra, per cinque, destra, chiudi, due, scivola, chiudi, due, scivola, per cinque, sinistra, per tre, e sinistra, per destra, in tre, meno, sinistra, per quattro, sinistra, cento, all'albero, tre, meno, sinistra, chiudi, per cinque, destra, in cinque, sinistra, chiudi, tre, in cinque, alla casa, quattro, sinistra, lunga, al palo, chiudi, due, al palo, chiudi, due, quattro, destra, tieni, in sinistra, in cinque, destra, 50, alla croce, due, meno, sinistra, tieni, due, meno, sinistra, 20, dosso, dritto, tre, destra, apri, cinque, e cinque, sinistra, apri, cinque, apri, e cinque, sinistra, per tre, meno, destra, in tre, meno, sinistra, in tre, meno, destra, in tre, meno, sinistra, per quattro, destra, chiudi, tre, sporco, 20, all'albero, tre, meno, sinistra, lunga, sinistra, lunga, per tre, meno, destra, suddosso, cinque, sinistra, in tre, meno, destra, venti, sinistri, in due, destra, in tre, sinistra, in cinque, sinistra, lunga, vai, venti, tre, meno, sinistra, sconnesso, per quattro, meno, sinistra, e cinque, destra, chiudi, tre, destra, chiudi, tre, cinquanta, al rail, tornante e destra, chiude, intornante, sinistra, chiude, venti, dosso, dritto, vai, tre, meno, destra, cinquanta, tre, sinistra, chiudi, due, intornante, destra, chiudi, nooo, cazzo, via, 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 cinque, destra, intornante, sinistra, chiude, a modo, per cinque, sinistra, in cinque, destra, in tre, sinistra, in tre, destra, chiude, in tre, sinistra, apri cinque, apri cinque, per cinque, destra, vai, vai, in tre, sinistra, per due, meno, destra, venti, cinque, destra, suddosso, vai, venti, destra, in quattro, sinistra, per cinque, sinistra, suddosso, in cinque, destra, al rei, quattro, destra, lunga, per due, destra, lunga, per due, destra, in due, sinistra, due, sinistra, venti, alla casa, quattro, più, destra, venti, al cartello, tre, sinistra, lunga, lunga, al bianco, al bianco, chiude, due, tienila, giù, al bianco, chiude, due, bravo, cento, a tornante, destra, chiude, per quattro, più, sinistra, cinquanta, tre, meno, meno, destra, in tornante, sinistra, chiude, a modo cento, due, sinistra, in tornante, destra, per quattro, destra, in cinque, sinistra, al cartello, tre, meno, meno, destra, per tornante, sinistra, cinque, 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 destra, lunga, meno, in tre, meno, meno, sinistro, tre, meno, meno, sinistro, per quattro, meno, sinistro, cento cinquanta, tre, meno, destra, per cinque, sinistra, per cinque, sinistri, al ponte, due, destra, venti, cinque, cinque, sinistri, in cinque, destra, venti, quattro, meno, destra, vai, cinquanta, al cartello, sinistra, in tornante, destra, chiude, tornante, destra, chiude, vai, venti, tornante, sinistro, chiude, cento cinquanta, sinistra, in cinque, destra, e quattro, più, sinistra, grandi, ottimo, grandi, grazie.